Un passato come manager legale di una nota multinazionale dei cosmetici a Olgiate Comasco. L'impegno da presidente della regione Lombardia sui temi viabilistici e sul cantiere delle paratie. Roberto Maroni è sempre stato molto vicino al territorio comasco. Inaugurò nel 2015 il primo lotto della tangenziale e a più riprese intervenne affinché si portasse avanti il secondo. E poi il progetto della variante della Tremezzina e il Lungolago. Nel 2016 la regione prese in mano l'opera con un obiettivo chiaro. Vogliamo restituire il Lungolago ai comaschi, ai lombardi e a tutti i cittadini che amano Como. Mai più lago scurato, il lago di Como è patrimonio dell'umanità. Un lavoro che sta procedendo con il suo successore Attilio Fontana. E da Como oggi nel giorno della sua morte sono numerosi messaggi di cordoglio affidati prevalentemente ai social. Poche, ma sentite parole, quelle del sottosegretario all'interno, Nicola Molteni. Segretario, ministro, governatore, militante, un esempio per tutti noi leghisti, si legge nel post. Alessio Butti, sottosegretario alla presidenza del Consiglio dei Ministri, ha scritto a tratti avversari, a tratti alleati, ma sempre leali e rispettosi. Abbiamo lavorato insieme su progetti importanti, tra questi la legge e sugli stadi. Alessandra Locatelli, oggi ministro delle disabilità, ha aggiunto buon viaggio Roberto. Il deputato del Carroccio, Eugenio Zoffili, ha pubblicato uno scatto realizzato a Domaso con i giovani della Lega in occasione di un omaggio a Gianfranco Miglio. Alessandro Fermi, presidente del Consiglio regionale della Lombardia, ha scelto proprio una foto sul lungo lago cittadino e ha commentato «Un grande uomo, prima ancora che straordinario rappresentante delle istituzioni, ho collaborato con te per cinque anni, un onore che non dimenticherò assieme ai tuoi insegnamenti». «Un uomo di grande intelligenza politica e senso delle istituzioni», ha ribadito il sottosegretario regionale Fabrizio Turba. Ma il cordoglio è bipartisan e sui social è intervenuto anche il consigliere regionale del PD, Angelo Orsenigo. «Perdiamo un politico capace, lontano dai toni aspri di oggi, un vero lombardo nella sua concretezza, qualità che ho sempre apprezzato nonostante avessimo posizioni politiche diverse». Si stringe alla famiglia di Maroni, il consigliere regionale del Movimento 5 Stelle, Raffaele Erba.